perduto la bellezza prima di questa notte. Prendimi la spada, ragazzo. Quel vile osa venir qui con una maschera dell'antica commedia sulla faccia per ghignare sulla nostra festa. Per la nobiltà e l'onore della mia stirpe non commetto peccato se lo colpisco a morte. Cosa c'è, nipote? Perché sei in collera? Costui è un Montecchi, un nemico. Un miserabile che è venuto per disprezzare la nostra festa stasera. È giovane Romeo, non è vero? Lui, quel miserabile. Calma, gentile nipote, lascialo stare. Si comporta come un vero gentiluomo. Per la verità, Verona è orgogliosa di lui, perché è un giovane virtuoso e ben educato. Non vorrei per tutti i tesori della città che egli venisse offeso in casa mia. Perciò usa pazienza, non curarti di lui. È così che io voglio. E se vuoi rispettarmi, sii di buon umore e rasserena la faccia. Niente facce buie in una festa. Non posso, se quel miserabile fra noi non lo sopporto. Invece lo sopporterai, e come, mio caro ragazzo? Io sono il padrone. Ripeto, lo sopporterai, andiamo. Non lo sopporterai, Dio mi guardi l'anima, vorresti provocare una rissa fra i miei invitati. Non fare il galletto, saresti l'uomo d'arte. Questa è una vergogna. Andiamo, finiscila, sei un insolente. Sì, so bene quello che dico. Potresti pagarlo caro, questo tuo scherzo. Non osare di contrariarmi, non è il momento. Bene, ragazzi miei. Sei un arrogante, va e sta tranquillo. Più luce, più luce. Vergogna, ma io ti terrò a freno. Allegri, ragazzi miei. La forzata pazienza urta con la mia collera furibonda e il contrasto delle due forze agita il mio sangue. Me ne andrò da qui. Ma questa intrusione, che ora può sembrare dolce, diverrà presto amarissimo fiele.